Stregata, infastidita e disorientata. Questa sono io in questo inizio di 2017. Prendo prestito una vecchia canzone di Ella T. Gerald che mia madre adorava per dire come sto affrontando questo anno. Sono confusa, troppe cose sono successe nello scorso anno e quasi le ho dimenticate. Molte cose le ho proprio dimenticate perché sono stati più che altro gli ultimi avvenimenti che mi hanno toccata. Siccome ho visto con piacere tante nuove persone che mi seguono e mi fa piacere dare uno sprazzo di me a seguire per dire loro cosa ho vissuto e che lascio alle spalle. E comunque sono ancora un po' frastornata. È allo stesso tempo stregata e infastidita. Ma tutte queste sono sensazioni che si annullano con la gioia di vivere che ho e che non mi abbandona. Vi lascio al seguito. La gioia di vivere che è un po' frastornata è un po' frastornata. La gioia di vivere che è un po' frastornata è un po' frastornata. La gioia di vivere che è un po' frastornata. La gioia di vivere che è un po' frastornata. La gioia di vivere che è un po' frastornata. La gioia di vivere che è un po' frastornata. La gioia di vivere che è un po' frastornata. è un po' frastornata. La gioia di vivere che è un po' frastornata. La gioia di vivere che è un po' frastornata. La gioia di vivere che è un po' frastornata. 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 è un po' frastornata.